Magari, è più presto, a lei. È più presto, a lei. Ma questo posso guidare? È più presto, a lei. Ma questo è più presto. Sì, è più presto. È più presto. A lei. Ma questo è bloc, con po' sé. Preti? A lei. Sì, è più presto. È più presto. Aller ? È più presto. Aller ? È più presto? Non freddo, vabbè! Ehi, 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 ehi. Ehi, ehi. Ehi, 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 ehi. Grazie alla preparazione. Attack! Blai trepposti su sponni. Io vupretti. Ho, hai! Io vupretti. Allee! Angaccio i plissi! Un prezzo! Allee! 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 Yep! Allee! ら LISA Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.